Robert Frank. Svizzero, discreto, carino, con quella sua piccola macchina fotografica che tira su e fa scattare con una mano, ha estratto una poesia triste dal cuore dell'America e l'ha fissata sulla pellicola. Così è entrato a fare parte della compagnia dei grandi poeti tragici del mondo. Drum con cangri figuro veia io a slau mirori borga sono rotta svizzera no ora la eruria eruria ora la eruria ora la eruria let me sigh let me cry when I away from this lonely town. Won't be long till my song will be through. 'Cause I know I'm on my last go. What is love but a prelude to quella folle sensazione in America, quando il sole picchia forte sulle strade e ti arriva la musica di un jukebox o quella di un funerale che passa. È questo che ha catturato Robert Frank nelle formidabili foto scattate durante il lungo viaggio attraverso qualcosa come 48 stati su di una vecchia macchina di seconda mano. Con l'agilità, il mistero, il genio, la tristezza e lo strano riserbo di un'ombra, ha fotografato scene mai viste prima su pellicola. Don't you see I need you rock? Lord, Lord, Lord. Oh, Lord.
So I ran to the river. It was bleeding around to the sea. It was bleeding around to the sea. It was bleeding all on them day. So I ran to the river. It was boiling. Per questo Frank sarà riconosciuto come un grande della fotografia. Dopo che hai visto quelle immagini, finisci per non sapere se sia più triste un jukebox o una bara, perché lui fotografa ininterrottamente bare e jukebox e i misteri della casualità. Don't you see me down here praying, but the Lord said, go to the devil, the Lord said, go to... Non avevo mai pensato che fosse possibile fissare tutto questo sulla pellicola, e ancora meno che le parole potessero descriverne la meravigliosa complessità visiva. La comicità, la tristezza, ogni cosa è America in quelle immagini. Quella sedia in un caffè, col sole che entra dalla finestra e la avvolge di un alone sacro. Il cowboy lungo e magro che si arrotola una cicca davanti al Madison Square Garden a New York per il rodeo. Triste, allampanato, incredibile. Il campo lungo della strada notturna che si lancia desolata nella piatta immensità dell'America in New Mexico, sotto la luna del prigioniero, sotto la chitarra della star. Vecchie dame smunte e male in arnese, una domenica a Los Angeles, curve a sbirciare dal finestrino della macchina, imbambolate a fissare e a criticare, a spiegare l'americhei ai bambinetti sul sedile posteriore, tutto imbrattato. Il ragazzo tutto tatuato, che dorme sull'erba di un parco di Cleveland e russa ignaro di tutto, una domenica pomeriggio, con troppe mongolfiere e troppe barche a vela. Hoboken, d'inverno, la tribuna piena di politici, tutti con l'aria normale, finché, d'improvviso, all'estremità destra, vedi uno di loro che contrae le labbra, forse sbadiglia, e a nessuno importa niente. Il vecchio incerto, col suo bastone da vecchio, in fondo a una vecchia scala, da tempo distrutta. Il matto che si riposa, sotto il tettuccio e la bandiera americana, sul sedile di una macchina sfasciata, in uno di quei fantastici cortili sul retro di una casa a Venice, California.
Robert carica due autostoppisti e li fa guidare di notte. La gente guarda quelle due facce che fissano torvamente la notte che gli si para davanti. Visionari angeli indiani, che erano angeli visionari, dice Allen Ginsberg. E la gente dice che facce feroci. Ma loro vogliono solo sfrecciare giù per quella strada e rimettersi sotto le coperte. Così ci ha detto Robert. San Petersburg, Florida. I vecchi strambi in pensione su una panchina nell'animata strada principale, che si appoggiano curvi ai loro bastoni e parlano di assistenza sociale. L'incredibile donna, credo seminole, mezza negra, che aspira il fumo della sigaretta e pensa ai fatti suoi. Una immagine così americana. Le facce non proclamano opinioni, non esprimono critiche, dicono solo: così siamo nella vita vera, e se non ti piace, non lo voglio sapere, perché vivo la mia vita a modo mio. E che Dio ci benedica tutti, se ce lo meritiamo. Sei il latte di umana tenerezza, come lo intendeva Shakespeare. Non fa differenza quando guardi queste immagini. Meglio che a teatro. Strada folle che spinge gli uomini ad andare avanti. The silence of a falling... Vroom! Trovati un passaggio. Dopo il più veloce dei treni merci. Supera il fumo. Trova le cosce. Spendi i soldi. Molla gli ormeggi. Bacia la stella del mattino nel bicchiere del mattino. You are, I'm so lonesome, I could cry. Carina, Carina, yeah, where you been so long? Il pazzo voyager dell'automobile solitaria continua, ansioso e insignificante, a spacciare pianali di appoggio per carrelli e targhe nella vasta promessa della vita. Giace sul cuscino di raso, nella tremenda gloria della morte, l'uomo, e i neri pazzi convenuti al funerale lo piangono e si mettono in fila per dare una sbirciata a quella santa faccia, per vedere com'è la morte. E la morte è come la vita, e come se no. Al congresso di Chicago, il capo sindacale, grasso come Nerone e avido come Cesare, con la faccia melliflua piena di sincera, fiduciosa adulazione, fuma il sigaro nella sala fragorosa di birra e si curva a bisbigliare qualcosa. Il tavolo da gioco a Bat Montana, con dietro i manifesti elettorali e i piccoli trofei del gioco da buttare giù, sono da soli un editoriale. Carina, Carina, get you on my mind. La macchina, ricoperta da un telo impermeabile, stravagante e costoso, per impedire che la fuliggine di Malibu, dove non c'è fuliggine, cada sulla superficie che ha appena lucidato, mentre il padrone, un falegname a $2 l'ora, sonnecchia in casa con moglie e TV, tutti inutilmente sotto le palme, nella sepolcrale notte californiana. Tre croci dove si sono schiantate le macchine. E poi quel cowboy lungo e magro che ce l'aveva fatta fino a Madison Square Garden,
dopo nemmeno 2 chilometri di strada. Ti avevo detto di aspettare in macchina, dice la gente in America. Così Robert, furtivamente, si aggira e fotografa i ragazzini che aspettano in macchina, che sono 3 ragazzini in una limousine, irriverenti e baldanzosi, o poveri bambinetti che non riescono a tenere gli occhi aperti sulla statale 90, in Texas, alle 4 del mattino, mentre papà va nei cespugli e si stiracchia. I mostri della benzina, sparsi nelle pianure del New Mexico, sotto grandi insegne che dicono risparmia. Il tenero piccolo bebè bianco tra le braccia della bambinaia nera, tutti e due sconcertati e felici. Dovrebbero metterne la gigantografia per le strade di Little Rock per fare vedere l'amore sotto il cielo e nel grembo del nostro universo, della madre terra. È la foto più malinconica mai scattata. Gli orinatoi che le donne non vedono mai e lo shusha che vi si dirige tristemente per l'eternità. Chi non ama queste immagini non ama la poesia, capito? Se non ami la poesia vai a casa a guardare la TV con i cowboy, con il cappello da cowboy e i poveri cavalli gentili che li sopportano. A Robert Frank mando questo messaggio. Tu sai vedere. E dico, quella ragazzina ascensorista, tutta sola, che guarda in su e sospira in un ascensore pieno di demoni confusi. Come si chiama? Dove abita? If you're traveling in the North Country Fire, where the winds hit heavy on the borderline,